Big Big House With lots and lots of room A big big day Shut up! I'm trying to play video games! Outlast parte 5! Il fatto è che avevo lasciato un po' in disparte il gameplay per occuparmi anche di altri horror E anche per non giocare sempre il solito gioco Comunque siamo qui, Outlast parte 5, e non ci resta che iniziare Ok siamo qui E... Sì L'obiettivo era tornare nelle docce se non sbaglio Sì come no, con quei due stupratori che mi aspettano Oddio cosa? Oddio! Oddio! Bob no, Bob no, Bob no, Bob no, Bob no Porca puttana c'è Bob Porca puttana c'è Bob Oddio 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 Merda. E io che pensavo di averlo seminato. Porca puttana. Cosa facciamo? L'unica sarebbe affrontarlo, ma... Cioè, affrontarlo, quantomeno... ...uscire di qui e non farsi beccare. Ok, andiamo. Proviamoci. Proviamoci. Merda! Piano, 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 piano. Non correre. Merda, corri! Corri, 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 corri! E' dietro di te! Oh! Oh, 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 corri! Corri, corri, corri! Corri, corri, corri! Vai, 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 vai! Oddio! Non ce l'abbiamo fatta. Non ce l'abbiamo fatta. Lui è troppo grasso per passare lì. Oddio. Non riesco ancora a crederci. Oddio. Oddio. Ce l'abbiamo fatta. Ce l'abbiamo fatta. Ci mancava pure questa. Che cazzo era? Che cazzo era? Non provateci più a farmi questi scherzi di merda. Chi sei? Cosa vuoi? Brutto figlio di puttana! Statene lì, eh. Non ci provare nemmeno a... saltarmi addosso o fare... qualunque altra cosa. Ok, qui prima c'era Bob. Mi ricordo perché... Fatte un po' di silenzio, cazzo! Oddio. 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 No, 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 no. Cosa vuoi da me? eh? No, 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 he che cazzo vuoi? No, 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 no. Voglio ascoltare un cazzo da te, vattene. Ci fidiamo. Ci fidiamo, sembra l'unica. Dice che vuole aiutarmi. Oddio, oddio, oddio. Beh, quindi cosa vuoi? Cosa vuoi? Vuoi aiutarmi a uscire di qui? Ok, è squilibrato. Qualcuno di voi sa come andarcene? Di qua? Qualcuno di noi sa come andare via da qua? No, nessuno? Qualcuno che ha una mente abbastanza lucida da dirmi qual è l'uscita? Ancora tu. Senti, se devi parlare fallo, perché io non ho tempo da perdere, ok? Mi stai pure facendo... Se vuoi aiutarmi fallo, non continuare a parlare. Aiuto! Aspetta un momento. State zitti, non riesco a concentrarmi! Ok, va bene. Pazzo. Non saltarmi addosso, eh? Eh, che cazzo, lo sapevo. Ma porca... Meglio non avvicinarsi a questo qui. Oddio no. Oddio no. Oddio no. Dove saltare? Ok. Al tre. Uno. Due. Vai! Tre! Perfetto. Ora Cerchiamo di non farci ammazzare Oddio Che cazzo stai dicendo? Sì, va bene Stateneli buono, eh Gabbia di matti Qua non si va Ne ho abbastanza di queste prigioni Voglio andarmene Voglio andarmene da queste prigioni Sai cosa ci vorrebbe? Una bella batteria Si è ringraziato il cielo Batteria, yeah Grazie signore, grazie Oh sì Lasso c'è qualcuno Un'altra batteria? No No Che cazzo Che cazzo Che cazzo Cos'è successo? Ok, non so come Qualcuno ha avuto una crisi All'improvviso E Ci ritroviamo di nuovo qui Ma che cazzo Ma che cazzo Ma non tornare qui, idiota Ok, ok Ci siamo Ci siamo Merda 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 Ok, ok Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Bravo Mais Bravo Mais Oddio no Ti prego no Stai calmo Stai fermo lì sotto Fermo lì sotto Detto Qualcun altro con Qualche crisi Mentale Improvvisa No Ok Ci siamo Di qua Non ne potevo più Di quelle cazze Di prigioni Merda Dove accidenti Si esce Ah ok Ce n'è un'altra Lo c'è? Cos'era? Ok Non è niente Non è niente Non è niente Via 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 Wall Rider Deve essere Bob Penso che sia Bob O no Io continuo a chiamarlo Bob Dove siamo? Come si passa di qua? Che idiota Ok Zero batterie Vediamo di farcela Signore Se sei ancora là Ti prego Un'altra batteria Sarebbe gradita Raggiungi le fogne Dalla padella Alla braccia Cos'è stato? Ah ok No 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 Niente Luci così A caso Niente di cui preoccuparsi Forse Oddio Amico Che ci fai Che ci fai Qua giù Stiamo lontani Che merda Allora in modo Non si va di qua Ma per forza Adentrarmi nel buio Neanche di qua si va Non mi resta Non mi resta che andare Di qua Ma non c'è niente Ma questo è un miracolo È un miracolo Chiedi E ti sarà dato Ne avrei preferito Un'altra Che non mi salta Oddio Cioè mi devo infilare In quel buco Te non provare A Svegliarti All'improvviso O A fare Chissà cos'altro Oddio Beh L'unica consolazione È che qua dentro Bob Non ci passa Quasi quasi Me ne sto Dentro in questo canale Tutta la vita Chi c'era? Beh di certo Non era Bob E in quel passaggio È impossibile Che ci va Quella Ok Controlliamo in giro Cos'è? Ho un file La scala qua Si è rotta Bene Ok Quindi devo per forza Andare là Dove è passato Tizio Che beh Almeno non è Bob Scusa Bob come fa a passare Di qua Apri le due valvole Per far scorrere l'acqua Ok Perfino questo tunnel È troppo piccolo Per Bob Ok Dove si va Qui sotto No Qui è pieno d'acqua Quindi deve scruvere Oh no Oh no Oh no Oh no Bob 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 Merdo Merdo Too fat bitch Guarda come si dispera Ciccione bastardo Possiamo passare adesso Ok Attenzione Attenzione Ah non vedo un cazzo così Allontaniamoci il più possibile Dal punto in cui è passato Ok Ok una valvola Perfetto Qui chiudiamo Che non si sa mai Qui guardiamo Che non si sa mai Bene Adesso conosco abbastanza Quel bastardo Da capire Che adesso verrà qui Quindi io adesso Mi nascondo per bene E aspetto Aspetto Sto ancora aspettando Eh Lo sapevo Lo sapevo Che veniva qui Lo sapevo Fat Bob Fat Bob You are my Fat Bob Oh Dio no Ok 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 Non ce l'abbiamo fatta Non ce l'abbiamo fatta Pensavo che sarebbe tornato a controllare gli armadietti E lì sì che Che c'era da aver paura Ok Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Ho perso sette anni di vita Ma ce l'abbiamo fatta Oddio Sta tornando Non so se è vicino O lontano Cosa devo fare Cazzo Se uscivo Se uscivo Mi sa che resterò ad aspettare qui dentro ancora per un po' Si può? Cioè sono passate tipo tre ore Cioè sono passate tipo tre ore Ok Andiamo di qua Mi ispira Oddio Oddio Merda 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 E come esco da qui? Cioè, ma ragazzi, ma... Ok, sto qui ad aspettare. Fat Bob, fat Bob, you're my fat Bob! Vabbè... Ok, ok, basta, ne ho abbastanza. Ne ho abbastanza di stare qui. O la va, o la cacca. Cioè, volevo dire la spacca. O la va, o la spacca. Vediamo un po' se riusciamo a non farci ammazzare. Merda, qua è chiuso. Silenzio. Passa di qua, passa di qua, che lui non ci va. Passa di qua, che lui non ci va. Ma questo è il posto di prima? Ah no! No, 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 ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta. Bisogna essere tornato indietro, e invece... Sì, ma poi qua dove mi nascondo? Dove cazzo mi nascondo qui dentro? Allora, facciamo una cosa. Mi lasciamo la porta aperta, e dopo corriamo subito in quel punto. In quel punto, intendo qui. Perfetto. Adesso voglio vedere come mi trova. Bob? Oddio, è ancora qui. I can see your head. Quindi... Oddio, ma che schifo. Posso uscire di qua, per favore? Sì, dai, preferisco farmi scannare da Bobbett, piuttosto che nuotare nella merda. Quindi adesso? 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 Giù di qua. Ciao, ciao, Bobb! Bene. E qui dove siamo? Non mi piace. Non mi piace per niente. Oddio. Ok, vediamo di muoverci perché la batteria non durerà ancora a lungo. È solo questa. Bene. Un'altra scala. Oddio no. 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 No, cazzo, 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 cazzo. Perché? Perché ci deve essere sempre uno stronzo pelato in giro che vuole farmi la festa? Ah, ok, è andato via. Cercano uscita dalle fogne. Ok, è andato via. E non tornare mai più. Che cazzo. Qualunque cosa sia, non è niente di nuovo. Quindi posso fidarmi di te? E' bello sapere di avere un amico. Bene. Quindi non direi a nessuno che sono qui, nemmeno a Bob. Conto su di te. Grazie, amico. Non mi fido. Non mi fido. Male, world, female, world. Dove cazzo si va? Dobbiamo andare qui qua. Che culo! Batteria, yeah! Ma cos'è oggi? Batteria day? Ok. Tutto bene? Tutto bene? No. Sì. Cosa cazzo è successo? Qualcuno di ancora vivo? C'è? Che diavolo? Cos'è stato? Non me ne frega un cazzo. Qualcuno ha perso la testa? In tutti i sensi. Ah, perfetto. Di nuovo a nuotare nella merda. Quanto mi piace nuotare nella merda. Ok, qua è chiuso. Cerchiamo di uscire il prima possibile. Bene. Basta, fogne. Perfetto. Cosa? Cosa? No, no, no. Che succede? Ok, fine quinta parte di Outlast, vi ringrazio per la visione come sempre. Ne approfitto per scusarmi del video precedente di Neverending Nightmares perché avevo fatto male il montaggio e quindi ho dovuto ricaricare il video corretto perché qui siamo dei perfezionisti. Una cosa se dobbiamo farla la facciamo bene, quindi ho eliminato il video che era montato male e ho rimesso quello corretto, quindi volevo scusarmi per l'incidente. Volevo scusarmi per l'incidente e dirvi di continuare a seguirmi, iscrivervi, commentate, mettete mi piace, quello che volete e ci rivediamo con la siesta parte di Outlast. Ciao a tutti i vicini di casa! Ciao a tutti i vicini!